Cazzo il porta tight Double door Drone Close bridge nessuno Angolo porta ping 2 Angolo morto anche di kitchen No angolo morto kitchen no dietro bomba E uno close alla porta Close alla porta Adia Ha fatto il drone Small bakery è sempre pulito ragazzi L'ho già fatto Vabbè marato E niente Small bakery Che ragazzi è ping 3 ping 2 ma molto più close al muro Ho fatto Jäger Fatto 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 Sì è morto Jäger Dronate avete un minuto Calma Ma che cazzo mi sta uccidendo Ne hai uno close bridge Davy Lo sa Non piccarlo aspetta Non piccarlo aspetta cosa Vado io e mi refranchi Aspetta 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 c'è un altro drone Fatto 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 Calma Traetevi la call Dietro bomba forse Buona Dov'era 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 Bravi Buona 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 Nice Bravi Ma ancora Gaspot quello Formato Jäger Sì sì Gaspot Ha preso l'airjob È Gaspot Bravo Porta shop eh Valky arriva red raga Sta flencando Hai visto la cam di Valky Raffa No Sulla finestra quella di Pillar Quella azzurrina Uno ce n'è uno Non è molto Arriva White Valky Sulla passata sotto il new edge Ok buona Calma Fridge sembra pulita Mi sa che è il new balcony Non lo so Ho sentito un movimento Tiro Hai i droni nemo Ok drono Un attimo 20 secondi eh Niente me l'ho generato Prova a plantare Continua Continua Preso Scusami nemo Sentivo camminare Non avevo capito Che eri tu nemo Drono VIP Drono VIP Eh VIP Porta VIP Picca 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 Ma non muore Ma è morto E VIP Sempre lì Vabbè c'è un AC No non mi muoio No raga mi spiace Sempre VIP Non è top white Non è brown L'hai visto white? Sì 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 È low Raga potete provare a ruotare Che da anche mozzi Ferrum vale verso brown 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 Morta morta brown Fatta? Sì Small Small Atterra small Ok Uno è in giro Ok potete chiudere volendo Potete chiudere da due punti diversi Ma Ma dai ma piccato C'ha la camma antiproiettile Entra in site Entra in site Presa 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 Esce Inga sempre fuori white Uno è troppo red Aiuto in white Aiuto in white Entrato Entrato Presa Presa in white Presa in white Morto monstri Buona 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 Bravi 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 Giocate voi Grazie a tutti Grazie a tutti Mi ha detto wallhack Non so Eh stone pack Non Stone pack Non wallhack Oh adia adia Se hai un c4 Tiri sul ping uno Te lo fai Morta i bana Ma piano Non lo sta tenendo nessuno No Di pochissimo Ce n'è uno in piano Porta piano Tu mi due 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 Presa Ok gli ultimi due Erano piano library Ok l'ultimo è morti Ti picco Oh lo scudo Deve venire per forzare Ce l'ho io eh Tranquillo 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 Arrivate Preso Buona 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 Adia non so Come Trench Si Mi hanno aperto Mi hanno brisciato Oh Mi hanno aperto long Vanno al plant Tiro il c4 Arrivo raga I bana in garage Uno è long Morto Termet Ma i bana Morta No C'è calisite Morta I bana C'è il c4 Tranquillo Vai tiro Vai tiro Uno defuse Vai a defuse Geo Buona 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 Poteva mantenerlo Se defuse Comunque Eh Potevi defuse Noi lo tenevamo Uno in blu Non posso Brecciare Gemerato Vai vai rotto Ok Drona Fatta vacchi Sono un coglione Non posso dronare Uno io Una porzione di merda Uno è blu E uno dietro i vini Posso Tirare una smoke Adia Vieni Una blu Planto Non posso coprirti Come un crossio Uno è con Nektor Sotto la botola Fermo Raffa Uno è sempre in closet Con Nektor Con uno chiamato Buona Blank morto Con Nektor Buona Bravi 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 Non lo so Lascio il drone Per il flank Davy Morto a Valky Vabbè tengo io Aspetta Brecciare Ovest Com'è ovest Com'è Gemerato È gemerato Aspetta Ma Si è rimesso In air glitch Dietro i vini Raga è gemerato Mi dovete Fare la Minchia Ha fatto tutto Arrivo col puffo Raga Aspettate Eh Il gemer Non c'è Il gemer Non c'è Rompi Rompi Solo qua il gemer Lo rompiamo poi dall'altro Ok Fatto Ok Blu E l'altro Non deve essere Con Nektor 200 Buona Posso andare Posso andare già Il plant Mi dovete coprire Eh blu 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 Ok Vai vai Sergio No Sono messo male adesso Adesso Sono messo male Sono messo di merda Ok Mi stava tirando il C4 E mi stava tirando il C4 E mi stava tirando il C4 E l'altro era in blu Ha girato Ho sentito il C4 Per la prima scrivania Tavolino che ho trovato Mi sono nascosto sotto Nel senso Eh no la strat questa Non ci arrivate Sono messo male Sotto un tavolo Sotto un tavolo